Alice Campello e Alvaro Morata si sono lasciati dopo ben 8 anni di relazione e qualcuno di meno di matrimonio. L'influencer italiana e il calciatore spagnolo, 29 anni lei e 31 lui, non sono più una coppia. I due hanno 4 figli insieme, i gemelli Leonardo e Alessandro, nati nel 2018, poi Edoardo, nel 2020, e infine Bella, nel 2023. Nella mattinata di lunedì 12 agosto hanno annunciato l'addio via social, sottolineando che non ci sono stati tradimenti e che la fiamma della passione si è spenta lentamente. In una Instagram story Alice, che ha sposato Morata nel 2017, ha scritto, Io e Alvaro abbiamo deciso di separarci ed è la decisione più difficile che abbiamo preso nella nostra vita. Ci tengo a specificare, come ha fatto lui, che non ci sono state terze persone né alcun tipo di mancanza di rispetto da parte di entrambi, ha aggiunto. Posso solo dire che in questi otto anni ho avuto al mio fianco una persona che non ha fatto altro che darmi priorità, prendersi cura di me e rispettarmi ed è per questo che non posso permettere alcun tipo di falsa speculazione, ha continuato. Tutto ciò che si è visto fino ad ora nelle foto di Instagram che abbiamo pubblicato è la verità, in nessun momento abbiamo finto nulla e l'amore non va via da un giorno o l'altro ma in questo momento non ci stavamo facendo del bene a vicenda per le continue incomprensioni, ha proseguito. E ancora, non avremmo potuto amarci di più di quello che abbiamo fatto e continua ad essere così ma arriva un momento in cui si accumulano tanti piccoli litigi stupidi e malgestiti che le cose poco a poco si rompono ed esplodono. Ci siamo sempre promessi rispetto per tutto ciò che abbiamo vissuto e di non arrivare mai al punto di farci del male o di essere tossici e di finire la relazione prima di arrivare a tutto ciò e così è stato, ha sottolineato. Voglio ringraziare Alvaro per tutto quello che ha fatto per me, per come si è preso cura di me, per il padre e il marito che è stato e augurargli il meglio sempre, ha concluso.